Bon, Charles-Antoine exagère, il aurait pu être là. Tu sais, il est comme en prison. Ses jours sont réglés à la minute. Mais enfin, un jour comme aujourd'hui... Oh, Gucci, parli, mais... Ça va, Charles-Antoine? Chiamami burro Carlantone. A Mogogina. Ah vedi, a nostra zia. E qui. Un paesolo di montagna in Castagniccia e tre cugini, Dominique, Carlanto e Maria, che si ritrovano per la morte di sua zia. E così che la principia, con i castagni con le gasca, numa entrada in un castagnedo, una creazione di Guicimino. Ah, j'ai vu deux types que je connais pas du tout. Debout, au fond de l'église. C'est des gens de la plaine. Ils ont acheté les vieilles maisons en bas du village pour faire des résidences hôtelières. Ici, oh, n'importe quoi. Ils ont de l'argent à placer. St'inter è l'occasione di rammentarsi di sta gioventù passata, di piangere e ri insieme o di contarci i sogni. Un sogno, ti svegli e puffidi, è finito. Ma certi sogni diventano veri a usbelia. O sogno nasce sempre con una eredità. Qualcosa che ti è accaduto. A psicanalisi... Ah! A psicanalisi! On dice che tu ne ridi! Con i castagni metti in lume a nostra suggeda udinca e nostre tradizioni isolane e il solco di lingua corsa. Parla un corso, metti un solco! E lascia a morte una piazza di primura che, come a granidola, ricomincia sempre. Libertà per un mare voilà! Quella che non tu sta dola, sta manezzi a Maria, ci ne nascerà mabiune, innorezza donne cosine, l'arabistio porca chi pensa sto chi fa gesti resta scuro una duorezza con la bieve d'aligiani ne sente un gran dolore Tavagna Gumoriani, Rustinu, Balle Rustie, l'unobile Ampugnani. Di Santa Lucia e di Beri, con gli zerbi di Germano, i Gabrieli, con l'indadali di Lano, di sueni ali germoni, piangeranno da lontano. Bonjour, Maria. Tu vois, Dominique? Elle est là. Ça va, toi? Ça va. Depuis quelque temps, tous ces morts. La famille vieillit, Maria. C'est comme ça. Peut-être. Mais voir les gens qu'on aime, s'en aller comme ça. C'est arrivé comment? Elle était bien, tu sais. Il y a une semaine, elle donnait à manger aux poules. Elle s'occupait du jardin. Et puis, elle est tombée malade. Elle est tombée malade. La grippe. Dua l'a descendue à l'hôpital 2 jours après. 2 jours. Comment ça peut arriver comme ça? Elle n'a pas souffert. Non. Enfin, je crois, hein. Ce qui est sûr, c'est qu'elle ne s'est pas vue partir.
Ti ricordi quando eravamo giughi? Diceva sempre, venite tutti, ma giocate un miaccio. Un miaccio con le guscoglie di un castagno e un gaggio cabruno e un ambo. Diceva sempre, si dimo violi. I violi e viole con adiu mai vatto, con adiu bursudu va mai. Ça lui faisait quel âge? 94. Non, 95. Elle avait un an de plus que mon pauvre père. Et Charles-Antoine, il n'est pas arrivé? Carlanto? Pas encore. Il a du boulot, il faut s'occuper des bêtes. Il a toujours sa bergerie. Plus l'ancienne. Il a un troupeau plus important. Il a acheté une maison au village voisin et il a une bergerie moderne. L'Europe. Il a eu des aides. Et on lui a aussi prêté de l'argent. Qui est-ce qui lui a prêté? Ça marche bien. Je crois. Tu sais, tous les autres sont morts. Il n'y a plus que nous. Ils sont tous morts. Tu ne te maries pas encore? Non. Charles-Antoine non plus. Pas le temps, hein, les bêtes. Et toi? Oh, moi, tu sais, je sors peu. Je ne rencontre personne. Le village est vide. Tu sais combien nous sommes ici l'hiver? Une quinzaine. 6. Non. Maintenant, nous ne sommes plus que 5. Tu devrais descendre en ville. Pourquoi faire? Pourquoi? Qu'est-ce que tu fais ici? Tu verrais du monde. Plus rien ne t'attache au village. La tante nous a laissé la maison. Oui. Bon, Charles-Antoine exagère. Il aurait pu être là. Tu sais, il est comme en prison. Ses jours sont réglés à la minute. Les bêtes sont une maîtresse terrible. Tu ne peux pas les laisser seules. Mais enfin, un jour comme aujourd'hui... Oh, Guggi, parli me. Ça va, Charles-Antoine? Chiamami burro Carlantone. A mo Gugina. Ah vedi, a nostra zia. È qui. Fare più ciugane. Zitto. E domani l'intero. Ie domani mattina. A messa, do bugan pusanto. U beggio in Davida, un'amica imore. Ed una vela campata. Aveva i suoi anni quantunque. 96 anni. 95. Noi non so se ne camperemo tanto. Zitta, Dio Foucault. Presto fatto il more, mi. Ma come si vestuto? Ti bui e sei cambiato per l'intero. Te. Ha giù messa mo cravatta nera. Oh, lascia gore, vuoi? Oh, me. Faccio un pezzo che tu sei giunto in paese. C'è bulso tua morte, ne? Oui, mais je peux rester que 2 jours. J'ai du boulot à Paris. Avrai una onna, sì. Non, je n'ai pas de femme à Paris. Faccio per ride. Oh, ce n'est pas le moment de plaisanter. Vous voulez du café? Ma appena. O corso non parli più? Je n'ai pas l'habitude de le parler. À Paris, je fréquente rarement le milieu corse. Ma qui sei in Corsica, o puoi parlare, no? Non, je crois que j'ai oublié. Ma è che non ti puoi scordare di lingua materna. Basta parlare e ti rimane subito. Je sais pas. Ah, je sais pas un corno. È così che la lingua se ne va di male. A gente dice, je sais pas. Sono quelli come te che... Oh, parla un gosto per Dio santo! Oh, Carlonto, appena hai rispetto. Scusa, ma n'arbai. Puoi fare un sforzo quantunque, no? Non, ça va, mais tu peux me parler en corse, je le comprends. Ah, en cui razio. Mamì,
morti i nostri vecchi, morta la lingua. Quei corsi come te. Je n'en ai pas l'utilisation. Une langue sert à communiquer. Moi, je communique en français. La nostra lingua non già mica solo per comunicare. Di l'animo usan questa terra. Ti voglio spiegare che quando tu parli... parlerete già lingua un'altra volta. Vado in niente. Eh oui. Et il faut faire son devoir. Accueillir les gens qui viennent pleurer leur chair disparue. Même ceux qui ne l'aimaient pas. Sì, era stimata da tutti. Ouais, estimé. Poi ride, ma la Corsica è un'isola di guerre. C'est aussi une île de droit. Basta. Faccio un freddo in chiesa. Pourtant, l'église est chauffée. Oui, mais la chaleur s'en va. Le vecchie case sono così. La chaleur s'en va. Un peu comme si on voulait punir les vivants d'être toujours là. De continuer à vivre en oubliant la mort. Toutes ces femmes en noir. C'era un mondo. C'era gente rita in chiesa. Ancora. Pourtant piovia. Tata était connue et respectée. Ah, j'ai vu deux types que je connais pas du tout. Debout, au fond de l'église. C'est des gens de la plaine. Ils ont acheté les vieilles maisons en bas du village pour faire des résidences hôtelières. Ici, oh, n'importe quoi. Ils ont de l'argent à placer. Ils aident. Ils aident aussi les jeunes du village. Ils les font travailler. Bon, à quoi faire? Quel travail on peut faire? Vous saviez que Tia Maria était dans la résistance en 40? Oui, et elle s'occupait des jeunesses communistes. Qu'est-ce qu'on va faire de la maison? Faudrait penser à la vendre, non? Dieu conta bene a nostra zidelina. Così Maria ha ragione. Enfin, nous avons passé tous nos étés ici. E ciò che la è una casa di paese. Ce n'est pas une question de valeur, c'est la maison de notre grand-père. Son adigui, nostri parenti. Mais pourquoi se tourner toujours vers le passé? Aujourd'hui, c'est l'avenir qui compte. L'avenir reviendra. Nous n'y pouvons rien. Notre passé, nous le connaissons. Sans lui, pas d'avenir. Toujours ce vieux discours. Sotto ai bei ci sono le nostre raighe. Ci sono anche i nostri morti. Giusto appunto. Vedi chi parli au gosso quando tu voli. Bon, je suis parti à 16 ans pour ne plus entendre ces discours. Pour avoir une vie meilleure. J'aurais pu rentrer, faire du théâtre en Corse. Mais je me sens à l'étroit ici. La vie semble figée. Là, c'est toi qui utilises ces vieux discours. Cosa vai in Parigi? Travaglio. Masai, ça marche pas toujours très bien. Le statut des intermittents est menacé, il faut se battre tout le temps.
Mais enfin, pour moi, cette année, ça va. Je travaille avec un metteur en scène qui m'apprécie beaucoup. Perché te ne stai in Parigi? Puoi voltare in Corsica e lavori qui. Ma qui non c'è tanto drao a Iuberme. Perché? Te fai una scuola di teatro, la fai in due zii, mani. A casa di zia è abbastanza grande. Al primo piano poi va 7 camere. A pian di terra una cucina abbastanza grande per poterci mangiare e qui un luogo di riposo. E se tu fai un appiccio, una grande sala di travaglio, per l'appiccio ti posso aiutare, i soli si trovano. Oh, je veux pas devoir. E chi devoir? Ha giù l'amico che mi hanno già prestato. Gli posso domandare torna. Quali os, amighi? Bon, e posso bene in Parigi. Posso ne travagliare un mese o due l'estate. Sì, coglie castagne con delle casca, non è? Ma intrattane un castagneto. È meglio che le uviano quelle che stanno qui, né? Mais j'ai pas dit ça. Simplement, je peux pas rester ici plus de 2 mois. Paris me manque. Là-bas, je sors, je fais au théâtre, je vois du monde, je vis. Qu'est-ce que tu veux que je fasse ici? Anda, caccia, a pisca. Mais où tu crois qu'on est? Ici aussi, tu peux aller au théâtre et voir des gens, hein? Et puis, tu sais, on a des avions et des bateaux. Et quand tu as envie de partir, tu pars. Eh bien, moi, je fais l'inverse. Quand j'ai envie de venir, je viens. Tu vois, tu dis même pas rentrer, tu dis venir. C'est ce que je disais. Cueillir les châtaignes quand elles tombent. Ah, tu peux même les faire ramasser par des corses, mais entretenir la châtaigneraie, trop dur, trop fatigant. Il vaut mieux laisser ça à ceux qui vivent ici, né? Et pourquoi pas? Ah, y a raison. Et pourquoi pas? Bon, et puis j'ai plus envie qu'on parle de ça. Ça finit toujours mal. Je suis là pour quelques jours, j'ai envie de les passer tranquilles. Et puis pour la maison, on verra. On en parlera plus tard. Ah, tu m'as fait peur. Oh, tu as trouvé ça? Dans une malle au grenier. Tu te rappelles quand on était gosse? Attends, je vais voir, je vais trouver quelque chose. Oh, Garlanto, vai già un kudu. Perché? È carnevale. Oh, fa mica un muso. Un simo biondolo. Zia, se la givete. Sono sicura che liveria Biaggi di reggi così. Perché tu credi che c'è una vita dopo la morte? Tu no. Non la so. A volte il mio mondo se non campiamo un vero. Se la c'è una vita non c'è la morte. Un vuoi che passa il guido Gabra e tu pensi troppo. E poi non fa più muso, vai. Ah, non faccio mica un muso, ma non ho più te gianni. Aio, vai. Sì, ma allora... Con zia Maria giocavamo sempre a travesteggi. Oh, ce n'avevamo bisogno, no? Fala un cuberella fala. Aio, vai. E spicciati, che a momenti ho il taume. Bob era soldato in Algeria. A sapete? Yeah. Una volta dentro a un baule un granaggio aggiungerò un tesoro. A sapete che a me mi piace assai a cercare i tesori. Zitti, non l'ho mai detto a nessuno. C'erano colonne algeriane fatte di pezzette di un franco in argento. La via abbiate qua là, babbo.
C'era anche un'epoca di carte postali. Alger, Oran, Aris, Constantine, Mostaganem, Tamanrasset. Erano alle, in colore. Solo la figlia mi faceva un viaggio. Ce n'era anche una con un uomo faceva vasciata che teneva un cammello. Oh, a prima volta che vedi un cammello. subito pensavo che era una specie d'animale copo. In fondo io gascione c'era una foto, mezza stracciata. Era un moabo, tenuta dell'armata francese con la mitraglietta. Lunghi di radi in piano, l'occhi mezza aperti, due uomini morti. Due uomini morti e babbo che ridia. Raccontando i vassi in foto. Due uomini morti e ridia. Era giovane, 20 anni. A usare più tardi che quelli due stracquati in piano. Erano due velagà. I velagà. Quanti cattivi sogni mi hanno fatto fare questi qui? Ma ricordate quando noi dormivamo in camera in due zia qua su e che a notte odia mi mettiamo già? Erano i due velagà di avotò che venivano e che mi volevano pulsare. So così velagà. Pulsavano i genini come capretti. Così dicevano i randi quando li sentivo parlare e che gli pensavano che io non capivo nulla. Ma non è mica vera. Io capivo tutto. Pulsavano vicinini i velagà. Ma non è mica vera perché chi a so oggi un facendo che difende a so terra, quanto paesi rugiati, uomini marturiati, donne forzate. È cattiva la guerra. Quella Algeria è stata la più lunga e la più cattiva di guerre indipendenze. Una guerra che non ho mica fatto, ma che mi perseguitava come so c'ero stato. Sono anche morti parecchi giovani corsi qua là. Ce ne puoi ricordare di questa guerra, non eri anche nato. Parfois, les souvenirs des autres deviennent les tiens. Oh, ma lasciamo ancora io. Servici un caffè. E... Vai, fammi sempre. Dimmi appena, posto che tu sei teatrino in Parigi, io giocaci qualcosa. Io. C'est pas si simple. Mais on fait mica auto delicato. Joue-nous quelque chose. Quoi Qu'est-ce que vous voulez que je joue? Je sais pas. Ciò che tu vuoi. Cosa io chiamo a Parigi? Confessions assassines d'un écrivain corse. Ben voilà. Faccia l'écrivain corse. Ben, enfin, vous croyez qu'il suffit de... Io quando c'ho la moglie e Gabro non faccio tanti scisci. Oui, mais enfin, c'est pas pareil. C'est pas pareil, c'est comme Kimi e contezza pas. Stammi assente, se tu volevi mica giocare ne stai, ne? Non, mais j'ai pas dit que je voulais pas. Seulement, c'est pas facile. Aïe, fa un sforzo, mi. Noi, posiamo qui, on fait le public. Mi. Pubblico così non hai mai avuto. Aïe, dali. Oh, lasciatemi appena tranquillo. Maria, la concentration. Si. Pourquoi ai-je choisi d'écrire mes confessions et pondre un drame original et réel au lieu de choisir une tragédie archi connue, Hamlet ou Richard III? Ce l'hai da dit. Tu as dit la Je suis un homme, Comme tant d'autres. Je n'ai rien de remarquable dans mon attitude et mon apparence. Surtout quand je suis au travail. Mon travail ne doit pas se voir. On en entend parler après. Sinon, je suis transparent. On ne me remarque pas, on ne m'entend pas, on ne me voit pas. Je suis comme le caméléon. Je m'adapte à tous les lieux. Je peux devenir arbre, mur de briques, trou noir. C'est mon métier. Je le fais du mieux possible. C'est dur. Beaucoup ont échoué. Je ne suis pas un criminel. Enfin, je veux dire que je ne tue pas par plaisir ou par vengeance, par envie ou concupiscence, par
désir ou comme ça, par devoir ou pour rien. Non, je ne tue pas pour rien. Je tue parce qu'on me paie. Je ne suis pas un criminel. Je suis propre. Je ne laisse pas de traces. Je m'adapte. J'ai fait des études de droit. C'est marrant quand on y pense. J'aurais pu être avocat, défendre des criminels. Ah, là aussi, j'étais bon. Bon et transparent aussi. Un étudiant avocat transparent. Étudiant, j'étais à ordre nouveau. Un signe, des prémices, une destinée. J'étais bon élève, discret, invisible et facho. Puis un jour, j'ai laissé tomber la fac. Aujourd'hui, je suis comme ces chevaux sauvages qui vivent sur la montagne de Suva en Serbie et qui suivent leur chemin fou sans rien pour les empêcher d'aller de l'avant. Un jour, j'arrêterai et je ne répondrai plus. Et le sang coulera toujours dans mes veines et mon cœur battra et mon souffle sera régulier, mais je ne vivrai plus. Je regarderai ce monde s'enfoncer de plus en plus dans la violence. La violence des États, des nations, des hommes, avant de finir par disparaître dans un maelstrom de feu, de fer et de sang, et je resterai là. Quand j'y pense, je me demande à quoi je rêvais quand j'étais dans le ventre de ma mère. Petit, je me rappelle, j'aimais le ciel, les oiseaux, les fleurs. J'ai même aimé la poésie. Quand donc s'est effectué ce changement qui a fait de moi ce que je suis aujourd'hui? Que m'avait fait cet homme que j'ai tué, le premier? Je n'étais pas payé pour ça. Pourquoi l'ai-je tué? Pourquoi était-il là, devant moi? Il ne m'avait rien fait. Il avait fait du mal à ce couple d'adolescents qui ne demandaient qu'à s'aimer, respirer leur amour, sans rien demander à personne. Comme les chevaux sauvages qui vivent sur la montagne de Suva en Serbie. Le spectre de ce jeune couple me conduisait-il comme Hamlet à réclamer vengeance? À éliminer l'assassin de l'amour anéanti dans le sang? Avec cette action, j'ai renoncé au rêve de ma vie, à la destinée que j'avais imaginée. Je n'ai plus été qu'une de ces âmes qui errent dans le monde cherchant sans la trouver la porte des enfers. Je l'ai cherchée partout. J'ai cru la trouver à Naples, sur les traces de Dante, et j'y ai trouvé la camorra, la prostitution, l'extorsion de fonds, l'accaparement des offres publiques des chantiers, le marché de la gestion des déchets, la spéculation immobilière. Mais j'y ai aussi trouvé l'amour de Rosalba. Rosalba, oh bella come una rosula e fresca come l'alba. Rosalba, disparue trop tôt, engloutie par l'enfer napolitain. Rosalba, c'est toi! Souviens-toi de mes péchés. Stella? Non ci capisco nulla. Bene, Rosalba e tu chiami Stella. È tutto che ho da teatro. Fa un broglio, no? Stella, quanto tempo? Non sai più ciò che tu dici, non si chiama Rosalba. Stella, combien de temps? Combien de temps, Stella?
Presque 30 ans. Stella, c'est tout. No, ma si di Mamboulidi, hein? Uno a chiama Rosalba e l'altro si umana se le stella, ma on l'a eu dit che è stella. Stella, Stelluccia. Ci ulimo marida. Beh, come Stella Stelluccia, zio le marida. A chi cori a la soprana, quello come culagge lo popia, questo gusti voglio sposare. Moi, je saurais l'accueillir. Non, ouvrimos il radio. Et je suis le serpent, le feu follet. Ou fulmine ou l'ombre. Les premiers. Ah, c'est moi, je l'ai. Oh, ciò che la vagia stupidità. Arrêtez, arrêtez, je vous épouserai tous les deux. Les deux à la fois. Je vous aime tous les deux pareil. L'un et l'autre pareil. Canzonetta per fa un giro di a pianeta, una canzone, due parolette che parleranno di libertà. Libertà per amore guassù, libertà per un mare gualà e per tutta l'umanità. Ti ne stai a mangiare, Stella? No, mi ne rien. Statine qui. Comincia a nuotare, bulterai umane. Je sais pas. Allez, tu prends la chambre du haut, hein? Il reste du pot-au-feu d'hier, je fais une salade, ça te plaît? E ie, o brodo è più buono l'indomani. Bon, j'y vais. Boh, a cercare uino. Tu dis rien, Dominique? Pourquoi tu es venu? Pour toi. Je crois. Pour moi. Je t'ai pas oublié, Dominique. C'était une erreur. On était jeunes. Un soir à Bastia, j'ai rencontré un homme. Il te ressemblait. Je l'ai abordé. Je lui ai demandé de passer la nuit avec moi. Nous sommes allés chez lui. Nous nous sommes déshabillés sans dire un mot. Nous avons fait l'amour. Après, j'ai pleuré. Il m'a prise dans ses bras, doucement, avec tendresse. Il ne comprenait rien, mais ça m'a fait du bien. Udem per infriscare. Vous parliez de quoi, là? Eh ben, on disait comme toi, que le temps rafraîchit. Et on s'en encouait, Jo. C'est vrai. Débouche cette bouteille, j'ai soif. Eh, ça vous réchauffera. À table! Assassiné devant sa porte. Oh, encore un mort. Oh. C'est inquiétant, tous ces morts. Hein. Tu y crois, toi, Charles-Antoine, à cette dérive mafieuse? No, chi mafia? C'est des gens qui se la cherchent. C'est pas une raison. C'est les risques. Oh, Galanto, voglio mica sentire scorsi una casa di zia. Perché? Cosa gli ho detto? Non hai detto nulla, allora statene zitto. Oh. Domani bois un intero. Ah, oh. È morto uguale. Non ha giunto un'onda. Ah, Giulio Maria sarà in pace. Je suis le mari de Josette. Il est mort. È morta a moglie. Così ella va a essere in pace, che a moglie dire una cugiaccia. Come tu sei cono. Vedi che a volte gli scappa un corso. Tu non pensi che a scherzare, non ne hai ben seri. E a giù in me, ma è tengo per me. Si, elle s'est jamais mariée. Non. Tu crois qu'elle a connu des hommes?
Oh, ne dis pas de bêtises. Quoi? Je crois qu'elle a eu une aventure avec Orsoubé. Le vieux berger. Il est vieux, hein, oh. À l'époque, il était jeune, non? Il était à l'enterrement. Il a pleuré. Vous me donnez une cigarette? Tu fumes. Des fois. Bob, si face così in Parigi. Et pourquoi elle s'est jamais mariée avec lui? Quand sa mère est morte, elle s'est occupée de son père, notre grand-père. Après, sa jeunesse est passée, comme elle disait. Comment tu sais qu'elle a eu une aventure avec Orsoubé? Bah, je sais pas, je crois. C'est ce qu'on dit au village. Et toi, Marie, tu n'as jamais songé à te marier? Moi, je n'ai pas encore trouvé. Et puis, quand notre grand-père est mort, elle s'est occupée de notre tante. C'est immuable. Éternel recommencement de la mer qui revient sans arrêt grignoter le rivage. Poca poésie, Gwen. Je ne voulais pas la laisser seule. Et toi, Dominique? Quoi, moi? Ce ne sont pas les filles qui manquent à Paris. Ça m'intéresse pas. Faudra bien que l'un de nous se marie, hein. Ah, et puis, regarde la zibardi à razza. C'est vrai que vous n'êtes plus que 3. Pas d'enfants. Avec vous, la famille finie. Ah, c'est tout bouli hostile, là. Arrête tes bêtises. Oh, je plaisante. Oui, tu plaisantes, Mazella di Gasca. Et c'est quoi qui t'intéresse pas? Le mariage? Les filles. Cosa? Beh, diavolo la Giudetta. Ils ont tonno, ils ont saetta. Adesso on saprà mica zotta imobei. Donc on so mica malaetto. Cosa dice? O Dume, di cosa parli? Ora mi bia a beura. A beura di cosa? Di berdo stramore. Mi verma appena Ivarina. Faremo i riluli. Oh, Iri Luli. Oh, j'avais oublié le nom. Ti ricordi? Caligali, gulate begura fresco. Allez, va pour les bris, Luli. Moi, ce que je n'aimais pas, c'était la poulinde. Ah ouais. Bon, enfin, pas pour la manger, mais pour la faire. Il fallait la tourner longtemps avant qu'elle soit cuite. Ie, c'ho la minala, sai. Ecco, minala. E a parola giusta. Minala guastone. Bulendaggio. O bulendaggio. Voltano e parole, cresce o sogno. Zidela, faggi un sogno. Ma cade anche oggi. Mi un mondo, se l'è un sogno. Pare così bello. No, un sogno era un si beau. Un sogno è un sogno. Ma a verità, in dove faccio gole fala, piazza Santunigula. Dampe bello, si sente un mare che rudia e zerpiteggia come un cavallo matto e il sole è bianco e l'ombra rossa come il sole, bianco, bianco e rosso, l'ombra luce. A razza è piena, o mi giughi, o mi randi, beci giovani, o mi omi, o mucci, o moni. Omi. E mi veggiano, luci sburlati, spalancati come i burtoni negri, rossi come il sole, e mi veggiano e rieno, bocca aperta, spalancata come i burtoni di anote rossa, e rieno, sdentigati, forno negro e fuoco rosso, quando era negra e rossa. Spassiggeggio piazza Santunigula e rieno. I santu scaccanà, tutti, mi sburlati. Rieno in me,
Perché? Spassigieggio, piazza, zontu, nigula. E sono nuda. Nuda in Cristo. E mi vedono, e nuda. Ombra rosa, sangue, sanguinecchio, ursicata da erise, vierzata da loci burcini, stracciata, straziata, strovinata, sventrata, stintinata, perché? Sono nuda e mi vedono. E sono nudi. Caderite. Sessi come maggi verso me girati e mi vedono. E o me umaggio, in due, io udoio, in due, dicono. Siamo gli stessi a una giumaggio. O astone che te lo morito e fie. Tondo, more. Magione, mi mughi e mi manchi. Sodona, smadiada, smacciada, terra rugiada che aspetta l'acqua e azumenta. Terra ghida, terra biada, terra sbundata, terra ghimore. Si della vagi un sogno. Uabe uomo, a mamma e donna, uomo e donna, e io so Cinino Gonçà. Quale uomo? Quale donna? Je me vois, et so io, uomo o donna, Cinino. Je marche, et le vent m'empêche d'avancer. Un mare mi porta, la mer m'entraîne, je ne sais pas, on ne sait plus. Un mare et uomo, la mer est femme. Corsica mi besa, e so straziado, marturiado, stinzado, quale so? Domenico è uomo, Dominica è femme. Doppio so, né uomo né donna, uomo donna. Donna uomo, domuona, domona, demonio, terra gialla, barturice, uspaventu, iacciado, diamanti impedrada, terra negra, rende uomini, dudianadura gruele, che mi vegge uomo, terra rossa, scraccia, uvele di aida, che mi vegge ona, zidello vagia un sogno. Un sogno e un sogno. Zidela vagia un sogno. Anche oggi mi accade. E rieno in me, e mi metto a mugia, e i mostridi, come lame d'acciaio, bedri arrudati grebano, e si sbaccano, come buttacci da ramadù, e l'angrano, gli stioppano sotto usole rosso, sangue, sangue iona, sangue uida. E stioppano. Un sogno. Zidela, faggi un sogno. Un sogno e un sogno. Spassidia nuda, e i sessi ritti sineridiano in me. La dorminta è fagiole, difficile e usbelia. Zidela. Fagia un sogno. I lampi stracciano il gelo, i doni grebano l'aria. Più i gineggia. A notte bugia, scura come l'alma di l'anima corsa di sti onni malaetti. Da udigone profondo sono sortiti, cacciaori annati. E somone hanno scracciato un fuoco, saetta mortale. L'ho visto copresi di sangue, sangue negro in l'ombra. Un altro lampo, ciocco secco di una pistolettata, udono come una cavalcata fala di a montagna, sminuisce e se ne muore. Muore anche lui. Un'altra pistolettata. Ecco, è finito. I cacciatori mi cercano,
Maschere negre mi cercano i mioli, mi cercano in dune grumme. Un altro lampo si besa uanto e sto qui, ritto, spierdato, sticchito da a beuraccia che mi impedisce di merziare. Tono, lampo, a piuita cresce, piove, diluvia, rampale d'acqua, vongosa mi nasconde. Non mi vedono più. A due mani, ma sciù l'acqua che corre non t'ha un viso. I moci annigati non sanno più bene. Mi sento! Lascia gore o droeremo. So quale lui è. Un giorno o l'altro. Un altro lampo. La saetta a fuoco e oggi è mortale. Un stupetime di l'acqua, copreso scarpate e un moattigore. Di colpo, piantati in pesta, salvo. Sino a quando? Ho fatto un sogno di notte. Faceva un pezzo. Un sogno che riviene sempre. Non lo capisco mica. Una donna l'acqua in un pozzo, un lenzuolo bianco che si stende, si muove, si guidando a mossa di un fiume. Come nulla seccato da ventolello. Si stende, si narra sponde e qua la sigigna di rosso. A ona vede zampi di due cavalli che serpite di un antario. Due cavalli negri. Due uomini a cavallo coperti con pilone nero sotto al cappuccio, all'odi e vedono luce come due stelle perse in un cielo inquadrato. A una beura, Sarizza vuole scappare, ma i obbedi si infangano e non le più pesante. Ma dove sì? Non puoi mica avere un sogno se tu sei mica dentro. Oh, ma lasciala finisce. Uomo e cavallo si specchiano nella quadrata. L'uomo pesa il suo cappuccio, di un uomo. A ona riconosce, sorride, babbo franca il fiume. A ona mamma si coglie al cavallo bianco da retro a babbo. No, ma prima il cavallo era negro. E oggi è bianco. Di un sogno, no? In due sogni l'inconsciente vagge ciò che vuole. Di è il padrone e non dorme mai. So conerie. No, di come... Un sogno... No. Inconsciente? No. Boh, a volte cerchi qualcosa, un nome, un logo, la impunta di lingua, ma un vuole sorte. Come te. Allora lasci gore, fai altro affare, pensa a qualcos'altro, leggi un libro e una stonda dopo ti sorte quel nome, ma non cercai più. E beh, Dio do inconsciente chi la trova. Ma il cavallo era negro. Che è un'amica inconsciente, a tutto primo bianco. Era negro. Era nera ma imbiancato d'un colpo, va? Un accidente accade, Io ho un amico che ci è increscito d'un colpo quando la rigiude minaccia di morte. Ma qui mamma ha imparato da babbo che era incinta di 4 settimane. Incinta di me, Ah, ecco, così babà. Vedi che ci sei in due sogno. In colpa a mamma, ma io non se la conta così. Perché mica? Perché con io finita, io ho un ben brione, una specie di una soccosa. Oh, sarai tu una specie di una soccosa o l'ombrigo. Ci crede poi ai sogni premonitori. Un sogno, ti svegli, puffidi, è finito. Ma certi sogni diventano veri a svegliare. È vero, il sogno nasce sempre da una eredità. Qualcosa che ti è accaduto. A psicanalisi... A psicanalisa! On dice che tu ne rie! La psicanalisa. Mi ricordo di quello yogurt dell'esco. Corriamo per un facci biliare. Uno stavo, occicioso, appoggiato a Roma e contava sino a 10.
quando lo sapeva contare. Come te. E dopo andare, corria sino a perte viato. E quello che lui chiappava fermava come pacco d'autono. Oh, una croce spiantata. Arraigata. Arraigata. Come morto di bevuto, secco, zicchito. Imprigionato, incarcerato. Senza poter parlare, aspettando di farsi liberare. E sto qui, imprigionato, incarcerato, spaventato. Uccidiosi per un famivete. Lumago, fa le gonna l'ubadro. Lumago, fa le gonna l'ubadro. Lumago, fa le gonna l'ubadro. Piove, aialina fatuloe. Piove, aialina fatuloe. Piove, il sole è abbugiato. Nuno nero. Santo Redu. Corri, Calantò, corri chi ti piglia. Impedrato. Apri l'occhi, corri chi ti agguanta. E mi mette a bulà. Alto quassù. Piove, udono. Allora, aspetta, vedo anche. Anche. Volevo tutti insieme sotto l'acqua e udono. Non gioco più. Sei sicura che ti tocca aperte? E qua là, Moida? Adorida in de tua Oliva. Particolare di scappare un'altra volta. Sempre scappare. Non scappo mica. Non da nessuno mi faccia scappare da qui. Forse che mi sento più in casa mia. Chi voleva? Fa come pare, ti butta qui in gascia. Se può da chi sarà così. Può darsi che per me a Corsica è un paese di morti. Nell'inferno, né un paradiso, ma a frontiera tra uno e l'altro. Beh, dai, quando sono qui, sorteno tutti, vanto, ma chi Dio passato. Siccome che il passato è stato stradiato, eh? E io solo posso sapere gioventù. Ma guai, di lontananza che ti fa vedere il passato triste, ignelo. Mica solo un me o passato. Ma un bel di chi qui, ogni pedruggela, ogni erbia ti dirà vorrà o ricordo. Mi si pare di pensare più qui che in Parigi. Portanto faccio più qua là. Qua là non c'è tempo a pensare. Forse chi a Corsica è una terra stregata. E on dice noi che la campa di qui a Medusa. Bah, non voglio credere che tu credi se bazzie. Bah, non ci credo, ma io risento. Che ci voleva? Gli conta sente l'ore di annebida in Parigi, in due metro. Ma a caudo anche guerra. Portanto annebida in due metro. Cresce vorto un musco da nebida. Quando è lo scalo sole che camminando, fa esci bruvumi di adera. Ma non ti voglio scordare. Sai, sarà sempre qui a Corsica quando noi non ci saremo più. Cosa ne sai? Quando ci siamo più non c'è più un'onda. Credi che un mondo muore con te? Un nostro sì, eh? E quelli che hanno campato innanzi a noi? Hanno la sua storia. Noi abbiamo la nostra. I sentimenti. Il piacere, la disgrazia. Hanno una storia. Oggi, di campo una vetta di Pulanda, e beh, domani ti stradirà. È vero. Te, anche un teatro. Per dar forza a un sentimento, bisogna renderlo storico. E portanto, cerchiamo sempre a spiegare i fatti storici, i fatti passati. Ma qua è la nostra storia. Mi via bene in capo. Mi si pare di essere in Parigi. Statine qui. Cosa? Nonda. Non ho mica capito ciò che ti hai detto. Non ho detto nonda. Parle-moi de Paris. C'est quoi ta vie là-bas? C'est fini. Je me parle français.
C'est vrai que le Corse fait remonter trop de choses. Tu as quelqu'un dans ta vie? Oui. Il est dans le théâtre. Il s'appelle? Non, j'ai pas envie d'en parler. Ti ricordi di zia Beppa? Perché pensi a zia Peppa? Così. Aveva sempre una lacrima all'orlo di. È vero. E adesso gli toni tutti i frusti a rombo di girassoli. Non aveva più nulla da fare che da aspettare. Per questo che la lagrimava sempre. Si deve alle serie. Pensavo a mia zia Peppa. Parti un mone. Non so mica. Non so più. Forse esisterà di un'epoca di giorni in più. Fa bene un amico che lo si passi 2 o 3 giorni qui. Conosce la Corsica? No. E un minande radio domani. Poi sta un cudu. No, non ha di più nulla da fare qui. E poi mi aspettano un bastino. Quale ti aspetta? Oh, che ti può fare un buttaccio? E a chi puoi parlare tu? In 2 ore. In logo. In logo, non esiste mica. Tappia di que. E sì, tu. Lasciate mandare che aiuta a telefonare. A quale? Vedi che sei un putaccione. Crei chi ce l'esce di sola apposta. Perché? Perché chi so fido. E chi si vuole sbarazzare di te? Ah, e tu aspetti come un gonaccio, eh? Ah, ma io non voglio mica. Ora tanto me la ciò io. Io non voglio mica. C'est troppo vecchio per me. Obecchio. Non è mica sempre tu così, eh? Mi come Lugo la subito, faccio per ride, no? Avete fatto affari? È già finita la telefonata. Chi telefonata? Ah, allora è vero. Ci ha lasciato solo la posta. O conosci Deo Salvador di Azidella che due fratelli degnano gara? No? Ve lo conto mica, che finisce male. Io conosco. Allora contala tu. No, che finisce male. Mi, siete sempre qui? Quando inondate tutti. Perché ce li mette voi? Anche a nostra casa, Mi chi gebera, non ci pensa più. Non mi pare manco era che tu sia ultato da Parigi. Non so mica ultato. Sai, in Parigi non è mica come qui. E al principio non ci volevo stare. C'è gente che campa fuori come gli animali sotto i ponti. Quando tu passi così di notte, io vedo dei lumi di 8 ore, acciucciati sotto i guerto e i cartoni. Cioghi grandi, avanzati in un freddo di notte. È vero che in Parigi fa più freddo che qui. Ma un nemico li stesso freddo. Questo qui di un freddo di abo era niente. Quella che non ha più nulla, né vita, né speranza di campala. Sono anche morti, ma sente noi già morte. Anche qui c'è boia gente. Ma come dice Ubueda, la misère est moins dure au soleil. Oh, questo Bueda non l'ha mai vista la miseria. Così vedi a senti. C'è un'ora che mai ti puoi scordare. Ma sei stato? Io sono stato e ci ultera di noi. Vogliamo mangiare? Aspetta appena, oh. Cu tempo. Vedi, noi altri avevamo anche qui sull'agio. Poi a tempo di mangiare. A volte penso a 2 sorelle, Mariuccia. Ci pensi tu, me? Sicura che ci pensa quanto noi. Babbi diceva sempre che c'era una maledizione in tua famiglia. Quando non andava come lui a Ello, parlava di maledizione. Diceva anche per me. La digia soprattutto per te. Era un bambulito. Non è mica sempre stato ombolo. 20 anni che l'è morta. Avevo sempre quando l'avevi fatto a Antigona, in Deugioso di Matteone.
aveva acceso 4 docce con la fiaccola che tremava quando la passava vicino e che faceva un effetto magico, non tau geppo di un castagno morto. Paria un fantasma in dentro al solo che gli aiutava i doga. E noi abbiamo la paura. Io mi ricordo, aveva già pure solo in dell'armadio in mamma e aveva fatto un tuvone in un mezzo per passarci un capo. Mamma l'aveva litigata, ma ella non aveva premura. Mario, c'è una via paura in onda. Je ne vois pas de honte à honorer un frère. Ma ricordo, la Bibbia da te questa replica. Era russido. E se l'ha fiarato quando la si messa a rie. Adeni gara, ma sorellona. E a sola donna che ha tenuto gara come una donna. Oh, amore iveso. E per via di questo che te lo sudova l'artista? No, per l'amore iveso. No, per via Antigona. Forse. Ma era anche una scusa per parte. Una scusa? Quando la si tomba, a vigilia mi ha detto... Cosa t'aveva detto? Nonda. Nonda, ne hai voto in Mario, c'ha qui? No, babi dura tutte rugiade. La dispero. Ho rimorso, sì. Ho a beura. Appunto, Garlantò. Quali sono gli amici che ti hanno prestato i soldi? Amici, acqua in bocca, ne? Ah, allora, ti interessa, va? Ti ne vuoi stare qui? No, era per sapere. A volte mia non sa nonda. E meglio che me ne vada stasera. Aspetta appena, dormi torna qui, ha giovato a camera. Sono mica stanco, non ho mica sogno. Io. Sarà meglio. Parti un man di onore. Oh, ma lascia Barte se la vuole Barte, oh. Vi lascio in famiglia, Ecco, ci lascia in famiglia, volterà con della ole. A casa è a Barta e non è più da vendere. Non è vero, me. Allora, Osti, ti accompagno in una vettura. Bene. Ci mangiamo qualcosa? A giovame. Anch'io. O evrete bulagna? Vabbè, mi vuoi domba. Poi chi ti piace? Diamo morte. Carlotta! Quello che è morto un cherugio stavoltagni e Carlantone l'hanno dombo in duglio a notte per testimone un ne primo nell'ultimo a smarisce in un lampo così casi maladetta si ne vanno lì davanti chi c'è falcina che aspetta esibia tutti quanti e domandemo giustizia che la finisca sa scimisia. Retrouvez toute l'équipe artistique sur les réseaux sociaux. Just like witches at black masses.
evil minds that plot destruction, sorcerer of death's construction.